Ora siamo pronti a farlo. Ora siamo pronti a far visita alla tomba. Andiamo! È ora di scendere in campo. A Uldum ci sono dei manufatti che possono aiutarci nella missione. Dobbiamo trovarli. Un vero esploratore non smette mai di addestrarsi. Ci sono abilità che anch'io devo ancora prendere. Alla base del successo c'è la preparazione. Da dove dovrai partire? La mia missione comincia ora. A ogni vittoria mi aspetto di trovare nemici sempre più agguerriti. Elise contro Alda! La Lega degli Esploratori non può fallire. Oh! Questi sono per una ricerca. I criminali del male stanno distruggendo qualunque segreto fosse contenuto in queste tombe. Elise, c'è un tempo per lo studio accurato. E uno per spaccare crani. È ora di spaccare qualche cranio. È una ricerca su come fare qualche migliaio di monete d'oro. Ancora forze in conto! Finito! Che denti grandi che ho! Porterò con me! Per la Lega degli Esploratori! Chi trova? Viene! Il Doom è pieno di tesori, ma devo essere scaltra per sfruttarli a mio vantaggio. È ora di equipaggiarsi per il prossimo scontro. Meglio concentrarsi sulle abilità druidiche o sulla magia sacerdotale. La potenza dei nemici aumenta, ma anche io divento più forte. È lì! Contro... Un altro dei piantagrane di Raffan. Molto bene. Sono qui. Li sento. Finito. La morte è così remunerativa. Ho ancora forze in conto! Ho ancora forza in conto! La maledizione è spessa. Che i miei antenati mi guidano. Che i miei antenati mi guidano. Prendi questa lama! Spero che piaccia la mia invenzione. Prendi questa lama la lega degli esploratori! Spero che i miei antenati mi guidano. Spero che i miei antenati mi guidano. Spero che i miei antenati. Cosa? Ehi, lì, scontro un pipistrello feroce! La Lega degli Esploratori non può fallire. Finito! La vita è solo un ripetone! La Lega degli Esploratori non può fallire. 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 Dovrò mettere via le armi qui. Ma questa è una grande opportunità. Forse potrei trovare un po' di aiuto. Abbiamo cibo caldo e ottima compagnia in questa tomba maledetta. la Lega degli Esploratori non può fallire. Quello sa il fatto suo. La Lega degli Esploratori non può fallire. Ogni una può diventare certe quale. Fa attenzione alle mummie. Non sono molto amichevoli. Elise contro Janak. Un altro dei piantagrane di Raffan. Molto bene. Vieni qui, pesce sguessido. Danna cuole gnam gnam. Questo piccolo gruggatore di Bancook. No! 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 Questo piccolo gruggatore mi fa gruggare dalle risate! Gorgare, gorgare, gorgare! Gorgare, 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 gorgare! Un tocco del guaga! Questo? Sgugali, piccolo gugatore! Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Gorgiamoli! Gruppiamoli! Il mio tesoro! Difenderò l'onore della maglia di là! Per la lega degli esploratori! Uffrate il cucco! Ho un'ascia da affilare! Eri Ramken! Eri Ramken! Sgugliamo le armi! Sgugliamo le armi! Pronto al lancio! La vita è solo un ripetere! La maledizione è spezzata. Per la Lega degli Esploratori! Per la morte è inevitabile. Eri Ramken! Eri Ramken! Eri Ramken! Eri Ramken! Eri Ramken! Iri Ramken! Eri Ramken! Moral cosa è? la lega degli esploratori non può fallire per la lega degli esploratori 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 povere anime sfortunate povere anime sfortunate la lega degli esploratori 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 Per il Rampken! Per la Lega degli Esploratori! Ne ha preso uno! Ne ha preso uno! Ho bisogno di un sonnellino. Confesso! Basta che ripari dalle frecce. Pozzogliare! Chi ti ha la camera? Mi appresumo! Mi appresumo! Lala! Lala! Per i Ronken! Per la Lega degli Esploratori! Per la Lega degli Esploratori! Spenderò l'onore della mia gente! Addentrati più a fondo nell'oscurità! Le nostre case! Le nostre tombe! Non è divertente! Mi appresumo! Mi appresumo! Lala! Lala! Per la Lega degli Esploratori! Per i Ronken! Per i Ronken! Eri Lampken! Povere anime sfortunate! Vattene, intrusa! Eri Lampken! Mana! Mi ha preso, mi ha preso! Per la lega degli esploratori! Per la lega degli esploratori, Per la lega degli esploratori, подcari la lega degli esploratori, Per la lega degli esploratori, Sierrano maghi solo! Per la lega degli esploratori, Povere anime interdit lifestyle del DBA, Per la lega del DBA, Per la lega degli esploratori, Chi aprirebbe mai una locanda nel bel mezzo di questo posto? Abbiamo cibo caldo e ottima compagnia in questa... ...tomba maledetta. Mangia qualcosa! La fine ha iniziato. Fa attenzione alle mummie! Non sono molto amichevoli. Elise contro una stanza delle trappole! Ho i progetti di questa stanza qui da qualche parte. Hai qualcosa da nascondere? Noi! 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 Toi! Finito. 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 Hai qualcosa da nascondere? Per la lega degli esploratori! Finito. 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 La fine... Finito! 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 Io sono... del mondo 3. Per la lega di gestione a voi! Finito! Aaaaaah! No! Finito! Finito! Ammire il potere del caduto oscuro! Buone notizie, gente! Ho perfezionato la piaga! Vedo del raro il tuo futuro! Ti porterò con me! Finito! Ti porterò con me! Tutti hanno un reso! So cosa hai fatto! So cosa hai fatto! So cosa hai fatto! Elyse contro Illidara! Oh, grandioso! La Lega degli Esploratori! Di nuovo, annotazione del diario numero 542. Presenza del reliquiario scoperta a Uldum. Motivazioni non chiare. Eureka! Ce l'ha fatta! Finito! Che scoperta! Che scoperta! Incredibile! Oh! Che giù! Che lo raro DEEN Chi colpiamo oggi? L'antica maledizione. Finito. Dovò fermarvi di persona. Io sogno. E il mondo trova. Non è la merda. E il mondo trova. So cosa hai fatto. Non rivelare a questi sciocchi cosa abbiamo scoperto. E il mondo trova. E la scuola. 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 E poi... Prenderò l'onore della merce. Che colpiamo oggi? Giustizia! Studenti, fate attenzione! Sono pronto a rinforare. E rinforzate! Sperto provare! Sono pronto a rinforar! Sperto provare! Sono pronto a rinforare! Grazie a tutti Grazie a tutti Farò come mi chiedi Eri Ramken Farò come mi chiedi Farò come mi chiedi Farò come mi chiedi Farò come mi chiedi Passaggio Ho passato mesi dentro Farò come mi chiedi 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 Vieni la nuova! Arraggiti alla mia! Oh, oh, oh. E lì contro il portapiaga della morte La lega degli esploratori ha già affrontato la morte prima d'ora Non ho paura di te L'ambraccio della morte attende È più grosso di quanto pensassi Non lo sconfiggerò in una sola battaglia ma posso indebolirlo Lui prende per padrone Morte e rinascita sono un tutt'uno È finito Levatemeli di dosso Il tuo annientamento è imminente Stalag Sparta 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 Mio! Tutto mio! Mio! Tutto mio! Sorgi dalla tua tomba! Finito! Semplice e diretta! Lascia che fluisca dentro di te! Eterni! E un'altra arma da consumare! Addentrati più a fondo nella sua vita! La mammia ha bisogno ancora di cinque minuti! La vita è finera! Voi non siete pronti! Arto dopo arto! Un servitore con provocazione! Mio stato! Finito! La morte è inevitabile! Sfortunate! Distruggere tutti gli esseri viventi! Un'altra arma da consumare! Ognuno può diventare ciattuale! Ognuno può diventare ciattuale! La morte è il mio parco quotidiano! La morte è il mio parco quotidiano! Ognuno può diventare! Ognuno può diventare! Ognuno può diventare! Ognuno può diventare! Il mio parco quotidiano! Ognuno può diventare! Il mio parco quotidiano può dividere! Ognuno può diventare! Giocare! Lasciate questo! Ci denti, fate attenzione! Il mio patrone ti mangerà! La mamma ha bisogno ancora di cinque minuti! La maledizione! Aspetta! Il dolore! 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 Finito! Il dolore! Arrivai! Il dolore! Il dolore! Il dolore! Il dolore! Il dolore! Su, vengiti ai morti! Venito! La morte è il mio pane quotidiano. La morte è il mio pane quotidiano. La morte è soltanto l'inizio. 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 Questa non è casa vostra, intrusi. Arrezziti alla camera. L'oscurità prende il sopravvento. A presto vuoi! La mammia ha bisogno ancora di 5 minuti Distruggere tutti gli aziendimenti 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 Quanto potere! Non sei divertente! La nostra casa, la nostra tomba! Mi difenderò l'onore del Vat l'intrusa! Vat l'intrusa! La morte è soltanto l'inizio! La morte è soltanto l'intrusa! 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 Vigiono i barchi di minimo di minimo! La morte è soltanto l'intrusa! La morte è soltanto l'intrusa! E poi, la morte è un'intrusa! Non dimenticado! Povere anime sfortunati. Finito. Questa sarà la tua rovina. Non ho tempo per giocare. Così sia. Questa sarà la tua rovina. Non ho tempo per giocare. Non ho tempo per giocare. Non c'è la fine del tuo strumento. La fine è inevitabile. Questa sarà la tua rovina. Questa sarà la tua rovina. Non ho tempo per giocare. Pobre anime sfortuna. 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 La Lega degli Esploratori non può fallire Niente può fermare la morte Questa è zona nostra Sei il mio padrone Finito I dannati sono pronti Sono nociva L'amore è inevitabile Così sì I dannati sono pronti Per la Lega degli Esploratori Così va bene I dannati sono pronti Sono nociva Una carne Consuma ogni cosa Si sta venendo a prenderti Così va bene? Così è una carne Nessun essere vivente può fuggire da questa tomba. Distruggevi tutti gli esseri viventi! Finito! Leroy! Jenkins! Leroy! Leroy! Salvini, Capri! Leroy! Eccans! Dissutti! Destruggene! Destruggene tutti gli esseri viventi! Sì! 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 Lancia! Grande oscuro, spegnere tutto! Nelle ombre della morte stessa. Io mancare te! Mi auguro, spegnere tutto! Io mancare te! Candela! La morte è inevitabile. Lancia! Lancia! No! Lo spirito migliore è quello di squadra. Non commettere! Li seppellisco! No! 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 ... ... Povere anime sfortunate. Questa non è casa nostra. Salve! Collido! Collido! SORGETE OMPRE! SORGETE OMPRE! SPIRITO MIGLIONE, DI SUA! PER LA LEGA DEGLI ESPLORATORI! SORGETE OMPRE! MIGLA DEGLI ESPLOSITÀ! Guerrieri e medestes of your children... ...le far velvi! SORGETE OMPRE! Per la lega degli esploratori! Stalag! Sparca! Sorgeete ombre! Sparca! Spirito migliore è quello di quattro! Vengo dalle brutte! La tua estinzione è imminente! È impassibile evitare la fine! Questa parsa finisce ora! Per la forza di Vagnaros! La grande forza è cos'è! Senti il brivido della morte? Ti mangierò! Rilasso! Per la lega degli esploratori! La fredda oscurità consuma tutto! Per la lega degli esploratori! Per la lega degli esploratori! Giacciate, levatevi! Ammirate, gioielli delle sabbie! Unico Oooooooooh Questa tomba non prigionerà. Questa sarà la tua tomba. Il colore parte per me. Non ho spazio per altre carte. Un esemplare perfetto. Che nessuno sopravviva. Quanto allungo potrà continuare. Quanto allungo potrà continuare. La fine dei tempi. Che bellezza. Un spazio per altre carte. Non ho tempo per giocare. Questa ha visto la morte più volte. Interessante. La morte degli esploratori. Nucleo del reattore attivato. Ho quasi finito le carte. Ho quasi peggio di un nuovo contatto. Colpisca! No! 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 Le carte sono finite! Per la lega degli esploratori! Se ne vieni venite! E adesso finiamo la caccia! Finito! Se niente! Finito! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, no, no! No, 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 no! Senti il brivido della morte? No, no, no! No, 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 no! Per la lega degli esploratori! No, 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 no! Ha bisogno di un sonnellino! No, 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 no! La morte stessa andranno benissimo! No, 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 no! La morte è inevitabile! La morte è inevitabile! Per la lega degli esploratori! Per la lega degli esploratori! Chi aprirebbe mai? Chi aprirebbe mai una locanda nel bel mezzo di questi posti? Abbiamo cibo caldo e ottima compagnia in questa tomba maledetta! Fa attenzione alle mummie! Non sono molto amichevoli! Il tuo tempo si sta esaurendo! Che scoperta! No, no, abbastanza male. Finito. Fuori dai miei scapi! No, abbastanza male. Fuori dai miei scapi! Fuori dai miei scapi! Fuori dai miei scapi! Per la Lega degli Esploratori! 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 La fine ha iniziato! Per la Lega degli Esploratori! La fine ha iniziato! Per la Lega degli Esploratori! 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 Per la Lega degli Esploratori!